Musica Penso che la vita sia già un bene molto prezioso Oddio 5 L'arte, cioè il poter andare a visitare città d'arte Vabbè l'amore assolutamente La famiglia, i sogni Musica I amici L'amore, la famiglia, il divertimento La famiglia, i miei animali, la danza L'amore, la famiglia, il mio cane La laurea dai Musica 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 Altre due Tutto quello che vivi nel singolo giorno vale la pena di vivere Perseguire i sogni, fare i viaggi Il mare E il cioccolato ecco Musica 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 Musica